Amiche e amici di Calcio Napoli 24, ben ritrovati al nostro primo appuntamento estivo con lo speciale calciomercato di Calcio Napoli 24. Da Alessandro Montano 20.05 a breve ripartiamo con tanti ospiti e anche con le parole di Aurelio De Laurentiis che ha parlato dalla pancia della MSC World Europa, ha spiegato un po' quella che sarà la visione di questo calciomercato, soprattutto ci ha dato un anticipo di chi potrebbe restare, di chi potrebbe andare via. Sarà un mercato molto più noioso, signori. Io questo lo voglio dire subito anche per gli amici che hanno iniziato a seguirci al nostro canale YouTube, dove vi invito sempre ad iscrivervi, lasciare un like, attivare la campanellina, al nostro canale 79 del Digitale Terrestre Napoli Caserta, Benevento, Avellino, l'84 a Salerno, perché vi ricordo che saremo in onda dal lunedì al venerdì dalle 8 alle 9, dalle 20 alle 21 con lo speciale calciomercato e poi dalle 15 alle 16 in un formato ibrido con il filo diretto. Andremo anche con chiaramente anche il nostro Ciro Novellino, ci alterneremo in conduzione e andremo a raccontarvi un po' tutte le notizie di un mercato che, dicevo, sarà molto più noioso rispetto allo scorso anno, dove di questi periodi avevamo raccontato già un 4-5 acquisti anche molto importanti dal punto di vista economico per il Napoli. Quest'anno invece bisognerà rivalutare un po' l'asset economico che si era formato nel passato anno. Ne parleremo, lo faremo anche con voi amici della chat, vi attendo chiaramente numerosi anche ai commenti e vado subito ai saluti, vado a salutare il nostro caro Vittorio Bernardo in cabina di regia che ci mostrerà a breve anche non solo il touch, perché andremo con le notizie, quelle principali in primo piano su calcionapoli24.it, ma vi mostreremo delle grafiche, ovvero quelli che sono i calciatori confermati, almeno quello che ci raccontano gli ambienti interni a Castelvolturno, confermati da Massimiliano Allegri, cioè i calciatori che in linea teorica partono come intoccabili, quelli che partono come in bilico, quelli rimandati non a settembre perché a settembre chiude il mercato, bensì alla fine della prima parte di ritiro, cioè al termine di Di Maro, e quelli che in linea teorica partono come cedibili, cioè ovvero che avranno pochissime chance di restare in azzurro. Come detto però, ripartiamo anche con tanti ospiti, perché uno dei nomi più caldi della mattinata è stato un nome che si è avvicinato in maniera prepotente da Bergamo. Ne parliamo con l'amico e collega da Bergamo, Alberto Gianbruno. Ciao Alberto, ben ritrovato. Ciao, ciao Alessandro, ben trovato. Buon pomeriggio. Ti chiedo subito, Albe, perché Napoli e Atalanta si sono trovate intanto beffate su Mario Chila, perché tra i due litiganti alla fine ha goduto il Milan a fare di fatto in chiusura. Oggi c'è stato anche l'incontro tra Camagno e la Lazio. Ti chiedo se ci ricostruisci anche un po' la settimana e anche se ci riveli la reazione dell'Atalanta, che addirittura sembrava avanti rispetto al Napoli. Sì, per quanto riguarda Ghila, hai detto bene, è stata una sorta di doccia fredda perché Sarri lo aveva immediatamente indicato come primo rinforzo per la difesa, lui lo conosce molto bene, l'ha avuto alla Lazio, e complice anche l'infortunio di Isak Hien, difensore svedese ai mondiali, che priverà l'Atalanta di un elemento importante lì in difesa. L'Atalanta che ricordiamo dopo 10 anni torna alla difesa a 4, torna, è un Sì. parolone perché comunque per tutta la gestione Gasperini ha giocato sempre a 3 dietro, l'anno scorso con Juric e Palladino ha giocato con 3 dietro, quindi comunque è una novità, comunque dopo un decennio, addirittura dai tempi di Colantuono e Reia non si giocava con la difesa a 4, e quindi c'è veramente l'importanza di un centrale di difesa che conosca i meccanismi, che conosca quello che voglia, che vuole insomma Maurizio Sarri, che possa impostare anche da dietro, e Ghila era il nome, l'indiziato numero uno. Congiuntoli che pare avesse anche convinto la Lazio con questa offerta, ballavano 3 milioni di bonus. La richiesta alla Lazio era 30 milioni, ci si poteva accordare sui 25, poi ricordiamo che la Lazio dovrà ridare il 50% della vendita di Ghila al Real Madrid. E poi è arrivato il Milan. Poi è arrivato il Milan che ha superato l'Atalanta, ha superato il Napoli che già aveva comunque un'intesa di massima col calciatore, e il Milan ha detto diamo 5 milioni al ragazzo per 5 anni, facciamo un progetto che va al di là
dell'annualità, al di là di Amorim, insomma, vogliamo che sia centrale nel nostro Sì. progetto, evidentemente Ghila ha sposato San Siro, ha sposato la maglia rossonera. Si è sposato di recente con la sua compagna, è sposato da qualche anno con il progetto Atalanta. Ti porto al touch perché è una notizia che ci ha anche un po' colpito nella mattinata e quanto ha riportato la Gazzetta dello Sport, ovvero di un Napoli che sarebbe piombato su Raul Bellanova, anche perché Calaili è un nome che ormai sta diventando caldo anche per il Como, non solo caldissimo per l'Inter. Si è scatenata un'asta, dopo ne parleremo anche per gli amici collegati con noi, che il Napoli l'ha sempre detto dal primo minuto alle società con cui va a trattare: non partecipa ad aste, non va a partecipare a rilanci e controrilanci, come abbiamo visto già l'anno scorso per Ndoye in direzione Nottingham. Ecco, allora l'alternativa potrebbe essere Bellanova. Ti chiedo di prenderla larga, cioè ovvero lui è un calciatore che effettivamente si è un po', non dico perso, però non ha magari brillato come ci si attendeva nell'ultimo anno. È una sensazione soltanto da esterno, oppure anche voi che raccontate l'Atalanta nel quotidiano vi dà l'idea che questo ragazzo ha un po' scalato le marce? Ma guarda, non ci allontaniamo tanto dalla realtà, evidentemente, perché è un giocatore che comunque nel primo anno di ritorno all'Atalanta, dopo aver fatto benissimo al Torino, era stato praticamente, credo, il miglior assist man del campionato, comunque uno dei migliori. L'Atalanta e Gasperini lo avevano rivoluto fortemente, Atalanta che lo aveva già conosciuto molti anni fa, ma era molto più giovane. E quindi c'era stata la possibilità di prenderlo in quell'annata che aveva visto un po' la squadra dei Gasperini sognare anche mete incredibili come lo scudetto, veniva dalla vittoria dell'Europa League. E dopo un primo anno tutto sommato accettabile, si è un po' perso, complice il redivivo Zappacosta, al quale il posto non lo togli mai, l'esplosione di Bernasconi, che ha fatto molto bene ehm, anche in prima squadra, e quindi Bellanova, complice anche qualche piccolo stop a livello fisico, ha perso terreno nelle gerarchie. È un gran peccato perché comunque il giocatore tecnicamente non si discute, ed è comunque un patrimonio della società perché dal Torino lo aveva comprato 25 milioni di euro. Adesso come valutazione è inevitabile una minusvalenza perché non puoi pensare di venderlo alle stesse cifre. Io penso che anche a 20 milioni l'Atalanta possa assolutamente sedere, anzi qualche cosina in meno, si possa sedere al tavolo, può ballare qualche bonus facilmente raggiungibile, però da quello che risulta il calciatore sarebbe fortemente stimolato dall'ipotesi di andare a giocare al Napoli, probabilmente a giocarsi subito una maglia da titolare e contendere lo scudetto all'Inter. Quindi c'è anche da dire che Bellanova ha perso la maglia della nazionale, che Sì. non tanto tempo fa aveva conquistato a furor di popolo. E la sensazione è che possa in qualche modo avere una trattativa interessante. Poi sai cosa c'è, quando arriva un allenatore nuovo, magari all'inizio vuole un attimo valutarlo, c'è da capire cosa potrà succedere con Sarri, però probabilmente ha già dato il suo benestare all'eventuale trasferimento. Sì, anche perché poi, insomma, lo dicevi anche tra le righe e neanche troppo la tua prima risposta, c'è anche un discorso tattico evidentemente da fare su questo ragazzo. Lui è stato un po' palestra prima di Marco Palestra, nel senso doveva essere Sì, l'esterno della nazionale per i prossimi anni, poi effettivamente, come dici, ha un po' rallentato, lui però è molto bravo a giocare alle spalle una difesa a 3, magari l'Atalanta una difesa a 4 potrebbe offrirgli qualcosa in meno come garanzie parlo tattiche, anche se, questo lo sì. aggiungo io, comunque la Lazio, Lazzari, proprio con Sarri aveva rivisto un pochettino la sua natura da tornante a terzino. Parlavi di prezzi, parlavi anche di cifre e incido ancora di più sul fattore utilità. Cioè, uno come Bellanova, come stile di gioco, può servire più a Sarri o più ad Allegri, indifferentemente dalla posizione in campo? Può servire a una squadra che ha un forte centravanti che ha la necessità di avere tanti palloni buttati in mezzo.
te la metto così. Sì. Il Napoli con Højlund, insomma, magari non ha quel centravanti alla Haaland, che nelle ultime ore, anche se il nome lo ricorda un po', però nelle ultime ore abbiamo apprezzato in Norvegia-Brasile. È un tipo di attaccante che si lancia in profondità in modo diverso, però Bellanova, insomma, può mettere tanti, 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 specifico tanti palloni in mezzo anche per un McTominay, per altri giocatori dalle lunghe leve che possono fare al caso della squadra di Allegri. Penso anche, per esempio, qualora dovesse arrivare al Napoli Gatti, che comunque sì, è un difensore, ma ha iniziato la sua carriera da attaccante e quando ci possono essere dei momenti cruciali di una partita si può spingere in avanti e dare una fortissima mano. Aveva illuso un po' la Juventus quest'anno in quel clamoroso 3-3 di Roma quando segnò al 94esimo in quello scontro Champions League. Poi la Juve si è persa comunque, però questo tipo di calciatori possono beneficiare da un esterno come Bellanova che ti fa tutta la fascia. Forse ancora deve recuperare qualcosina dal punto di vista difensivo. È uno che propende sempre a spingersi in avanti e salire verso l'area avversaria con i suoi compagni, però ti può piazzare fino a 3-4 palloni molto interessanti nel corso della partita. È un altro da piede invertito, quindi comunque può farti quel minimo di dribbling per mettere i palloni in mezzo. Penso che sia stata una delle prime richieste di Allegri. Assolutamente. Prima di arrivare a salutarci, Alberto, oggi il presidente De Laurentiis ha annunciato che Napoli ha bisogno prima di cedere, di fare tanto spazio, ci sono oltre 40 giocatori in rosa nel Napoli. Quale di questi secondo te potrebbe finire, se rischia di finire il mirino, comunque di un duo che a Napoli ha fatto discretamente bene, come è giunto Dessà? No, guarda, il Napoli ha una rosa di calciatori molto molto importante. Prima si parlava di difensori, a me piace tantissimo Bekemà, però non credo che il Napoli se ne possa privare. Anche lo stesso Buongiorno, che comunque ha avuto qualche difficoltà, soprattutto nello scorso campionato, ha 27 anni comunque, era stato pagato tantissimo dal Torino, quindi mi sono venuti in mente questi primi due nomi perché parlo di due difensori e l'Atalanta ha necessità di mettere dei difensori nel roster proprio perché avrà la necessità di andare a rimpinguare il reparto difensivo per quello che dicevamo prima, tra il cambio di modulo e il fatto che Ien in questo momento non può giocare. Poi magari ci può essere qualcuno di troppo, tra virgolette, come Folo Ruscio che partirà, che in passato piaceva anche all'Atalanta, però un'Atalanta che deve ancora capire, secondo me, gli obiettivi da perseguire, perché se va fatta una squadra molto molto importante che vuole lottare per almeno provare a lottare per il quarto posto, e devi prendere dei calciatori di un certo tipo. Se vuoi invece fare lo zoccolo duro italiano, abbassare il monte ingaggi e fare un progetto a più ampio raggio, vai su calciatori come Gaetano, come è uscito nelle ultime ore dal Cagliari. Quindi secondo me andrà un attimo capito bene quale sarà l'indirizzo dell'Atalanta, che potrebbe anche cambiare in base a come andrà il preliminare tra un mese e mezzo di Conference League, perché un conto è giocare al giovedì e poi inevitabilmente tante volte giochi dopo pochissime ore alla domenica sera o al massimo al lunedì. Un conto è invece avere la classica partita a settimana che ti può permettere di concentrarti più sul campionato, anche se lì dovresti fare delle scelte perché non ti puoi permettere una rosa piuttosto lunga. Il lapsus non è stato voluto, ma ho detto Lucca proprio perché pensavo a, Lo- a Lorenzo Lucca, perché secondo me sarà uno dei possibili partenti in casa Napoli. E lì l'Atalanta, beh, so che piaceva a Gasperini in passato, non so se ci possono essere dei margini con Sarri. Ti ringrazio Alberto, buona serata.
Buona serata a voi, è un piacere, alla prossima. Grande, grandissimo abbraccio all'amico e collega da Bergamo, Alberto Gianbruno. A breve ritorniamo anche al nostro telefono perché andremo invece a tratteggiare un altro nome che è stato accostato nella giornata di oggi in maniera molto veemente al Napoli. In realtà lo citava prima proprio l'amico Alberto Gianbruno, ovvero Federico Gatti. Facciamo una cosa, parliamone subito, lo facciamo con un altro grande amico di Calcio Napoli 24, collega di tutto Juve, Mirko Di Natale. Ciao Mirko, ben ritrovato. Ciao Alessandro, ciao, un saluto a tutti voi. Ciao Mirko. Ti porto al touch perché ne parlavamo proprio nella giornata di oggi, il nome di Gatti che può tornare di moda. Ti chiedo un po' lo stato dell'arte su un calciatore che nella seconda parentesi bianconera di Allegri ha trovato forse uno spazio che poi con altri allenatori evidentemente non ha più ritrovato. Sì, hai ragione. Tra l'altro, la cosa particolare da raccontare di Federico Gatti è un po' l'accostamento, anche qualche similitudine di troppo per quello che è stato l'andamento quest'anno di Pavlovic col Milan, cioè più o meno con Massimiliano Allegri negli ultimi anni i difensori centrali sono sempre stati, no, grandi protagonisti anche in fase offensiva, un po' quello che Federico Gatti in realtà da dopo Allegri in poi ha vissuto anche in minima parte. E il nome di Gatti al Napoli in realtà non credo che sia accostato soltanto oggi, ma ormai è diverso tempo. Penso Sì. sia, poi questo mi saprai dire meglio tu, ma penso che sia uno dei pochi nomi che mette d'accordo sia Giovanni Manna, che già lo voleva l'anno scorso, e sia appunto Max Allegri. Sapevamo anche noi, comunque che seguiamo bene le vicende della Juventus, che nel caso in cui non fosse riuscito a prendere Mario Ghila, il Napoli sarebbe fondato su Federico Gatti, quindi so che anche il Napoli a livello difensivo è un po' tappato in questo momento, dovrebbe fare qualche cessione. Penso però, perché al pari del Napoli c'è anche la Roma interessata, penso però che il Napoli possa essere più di una soluzione per Federico Gatti. Sì, anche perché poi ci sono tanti incassi, no? Dicevi perfettamente, il Napoli deve fare un po' di spazio, magari nell'affare Chila riuscivi a prendere due piccioni con una fava dando Rafa Marin in cambio. Su Federico Gatti invece ci sono diverse considerazioni. C'è la questione anagrafica relativa, perché comunque parliamo di un calciatore che è ancora non nel pieno della sua carriera, di più, però c'è forse anche una questione economica che la Juventus può avvertire il Napoli come una diretta concorrente per il prossimo anno? Beh, sicuramente sì, poi sappiamo che in realtà i rapporti tra Juventus e Napoli mi sembrano leggermente migliorati, no, rispetto al passato, però sappiamo benissimo quanto su quell'asse difficilmente, no, si sono intavolate delle trattative. La Juventus parte da 25, sono sicuro che poi eventualmente andrebbe a scendere anche a 20. Federico Gatti rappresenta uno dei giocatori che in questo momento la Juventus è disposta a cedere. Magari si potrebbero intavolare due trattative slegate, da una parte considerando Gatti al Napoli, dall'altra considerando un altro nome, perché appunto l'asse Torino-Napoli, quello di cui parlavamo, potrebbe essere ricco non soltanto di un giocatore come Gatti, ma penso anche ai giocatori che dal lato Napoli interessano la Juventus. Milinkovic Savic in porta, Lobotka a centrocampo, quindi qualcosina diciamo che sui due fronti secondo me si può, diciamo così, anche no, può nascere, ma può anche intersecarsi, ecco. Ecco, parlavi di un nome che avremmo in qualche modo toccato in maniera inevitabile, Lobotka, contratto in scadenza del 2027, una parentesi a Napoli toccata proprio con Luciano Spalletti per eccellenza, per costanza di rendimento, non che con Conte abbia fatto male, tutt'altro, però con Spalletti abbiamo visto un centrocampista in formato top 5 al mondo in quella posizione. Quanto c'è di caldo tra Torino e Napoli, perché a noi invece arriva che sia un intoccabile di Allegri, nonostante un contratto in scadenza il prossimo anno. Guarda, la Juventus a centrocampo un po' nella stessa situazione che il Napoli in difesa, nel senso che se deve far entrare qualcuno, prima deve farlo uscire, e in questo momento non ci sono delle offerte concrete verso i centrocampisti della Juventus. Quello che sappiamo noi è che Stanislav Lobotka rappresenta l'identikit perfetto che Spalletti ha stilato per il centrocampista che vorrebbe a Torino. Già voleva un centrocampista di quelle caratteristiche a gennaio,
adesso con maggior forza lo chiede in questo mercato estivo, tant'è che infatti la Juventus ha sondato anche degli altri nomi molto simili a Lobotka, e uno di questi è Ilaix Moriba del Celta Vigo. Bisogna poi capire eventualmente anche su che fronti, su che discorsi. Io ti posso dire per esperienza personale che Massimiliano Allegri ha sempre comunque privilegiato, a parte nell'esperienza al Milan dove ha avuto un certo Luka Modric, non uno qualunque, però ha sempre privilegiato un giocatore molto fisico davanti alla difesa. Anche alla Juventus negli anni in cui è stato, sia nella prima esperienza che nella seconda, maggiormente nella seconda, ha sempre chiesto un giocatore con quelle caratteristiche. Dunque dall'esterno è ovviamente un mio commento, ma vedo molto difficile a oggi che Massimiliano Allegri possa aver cambiato idea su quel fronte. Ecco, parlavi di Massimiliano Allegri, l'avete già vissuta, no? La transizione. Ricordo un tuo collegamento di qualche settimana fa, facevi un paragone tra quella Juventus e questo Napoli, dove la sensazione era che quella Juventus era ancora a inizio ciclo, questo Napoli, se cambia così poco come pare, invece rischia di essere arrivato un po' all'ultimo ballo. Ecco, la scelta di Allegri in tal senso può essere una scelta intelligente o una scelta azzardata per De Laurentiis? Ma è una scelta intelligente perché ovviamente il presidente De Laurentiis è andato a toccare il discorso continuità e ha scelto secondo me l'allenatore migliore da quel punto di vista. Perché comunque il biennio con Antonio Conte secondo me ha ancora rafforzato maggiormente di più quella che è la dimensione del Napoli. Il Napoli non è stata soltanto una sorpresa a livello di vittoria con Spalletti, ma si è affermata con Conte ed è diventata in questo momento la seconda forza del campionato dietro all'Inter. Quindi l'interesse credo di De Laurentiis nel momento in cui abbia scelto Massimiliano Allegri sia proprio quello di continuare su questa strada. Poi è chiaro che se dovessimo fare un raffronto anche tra quello che lascia Conte e quello che prende in mano Allegri, si rischia, nel caso in cui non dovessero pervenire nuovi giocatori o che comunque non ci fosse un grosso ricambio, si rischia secondo me di andare un pochino più a toccare quello che può essere anche l'andamento, perché io penso anche dall'esterno che il Napoli di Conte non potesse andare oltre rispetto a quanto fatto, e Massimiliano Allegri, l'ho visto bene nelle due esperienze avute a Torino con la Juventus, non è quell'allenatore che fa il 110 e il 120% in più. Molto bravo nella gestione dei campioni, sicuramente uno dei migliori che abbiamo non soltanto in Italia ma anche in Europa, un po' meno se deve tirar fuori, no, la cosiddetta rapa, il sangue dalla rapa, un po' come ha fatto Antonio Conte. Quindi è un po' questo il discorso che ti facevo la scorsa volta. Sì. Almeno oggi non mi sembra, ecco, che se il popolo napoletano chiede un qualcosa in più, uno sforzo in più ad Allegri, ecco, non mi sembra oggi quel tipo di allenatore che può essere come lo era Antonio Conte. Ci salutiamo con un'ultima, Mirko, perché poi l'immaginazione va soprattutto ai primi giorni di ritiro. Il 14 poi mostreremo la presentazione in diretta dal teatro San Carlo di Massimiliano Allegri. Com'è invece ragionare sul mercato con Allegri? Perché De Laurentiis l'ha definito un aziendalista, quindi magari ce lo immaginiamo un allenatore. Ecco, a noi è arrivata la notizia che lui aveva fatto soltanto due richieste a priori, cioè Mario Chila e Rabiot. Ecco, Conte invece negli ultimi 2 anni, insomma, è andato spesso ad irrompere nell'ufficio di Giovanni Manna, metaforicamente non, per avere determinati acquisti. Allegri è un aziendalista solo di facciata o è un aziendalista anche nei fatti? Beh, allora io ti posso distinguere il primo Allegri, cioè quello che allenò la Juventus dal 2014 al 2019, al secondo Allegri, quello che tornò poi dopo, diciamo, i 2 anni, no, di vacanza, se vogliamo definirlo così, perché il primo Allegri in realtà sì, faceva delle richieste anche a Marotta, a Paratici, ma non era così assiduo, chiaramente avendo in mano un gruppo di campioni non poteva, diciamo, rivoluzionare ogni anno, ma era altrettanto logico tenere e rinforzare la squadra con uno, massimo due pedine. L'Allegri successivo, che si trova ad allenare una Juventus molto più, diciamo così, meno impattante, meno forte, anche con meno campioni e con una veste diversa, perché Allegri tornò in petto e anche con ruoli di manager all'interno della società. Ecco, fu un Allegri molto più decisivo e molto più importante a livello di calciomercato. Quello che ti posso dire chiaramente è che in genere Allegri predilige giocatori molto esperti, molto pronti, e fatica, almeno inizialmente, ad affidarsi a un giovane di 20 anni, quindi mai
vedrai Allegri puntare su un giocatore di 20 anni, ma piuttosto, ecco, il nome di Ghila, il nome di Rabiot non mi stupisce affatto, perché sono due giocatori esperti. Ghila conosce benissimo il nostro campionato, credo che sia anche uno dei migliori difensori che abbiamo in Italia, e Rabiot non lo scopriamo di certo oggi, ha fatto veramente tanto bene con il Milan, con il Marsiglia, con la stessa Juventus, e credo che ormai sia un alfiere storico di Massimiliano Allegri. Grazie mille Mirko, buon lavoro. Grazie a voi, è sempre un piacere, un abbraccio. Tutto nostro, un grande abbraccio a Mirko Di Natale, tutto Juve. Allora, vi porto al touch per commentare quella che è una notizia che arriva da Sky Sport per quanto riguarda il futuro di Antonio Vergara, e lo prendiamo poi come assist, perché dopo ci andiamo a commentare anche le prime grafiche di questo speciale calciomercato. Ancora un ringraziamento al nostro Vittorio Bernardo in cabina di regia. Saluto anche Fabrizio Di Carlo intanto in chat, che ci scrive un Forza Napoli sempre, tutta la vita. Vi ricordo che potete girarci le vostre domande, se riusciamo a rispondere, rispondiamo volentieri, anche perché, ripeto, sarà un mercato magari poco avvincente, però un mercato magari di valutazione, di revisione per tutti. La speranza è che, ecco, il Napoli, se acquisterà poco è perché magari avrà rivalutato gente come Lango, come Lucca, come lo stesso Bokemà, che non è mai andato via, però comunque è chiaro che non ha vissuto una seconda parte di stagione gloriosa, mettiamola così. Significa tanto bene per il Napoli, tanto bene per questa rosa, che in qualche modo può ritrovare alcuni valori. Come dicevo, rinnovo Vergara, il Napoli non lo cede, respinti gli assalti di Como e Atalanta, e l'aggiornamento che dà Luca Marchetti nel corso dello speciale calciomercato delle 20 di Sky Sport. In qualche modo Atalanta e Como hanno provato a chiedere informazioni. Sappiamo che però il Como si è defilato tanto, cioè il Como, dopo aver preso Nico Pass, aver ripreso, riconfermato a dire il vero Nico Pass, in qualche modo si è assestato su altri nomi. È vero che il Como poi ha un problema ancora latente per quanto riguarda le liste, per quanto riguarda anche gli italiani in rosa per la partecipazione alla prossima Champions League, e quindi giocatori come Vergara, che comunque sono stati creati in un vivaio nazionale, sebbene manchino poi alcuni calciatori che servono dal vivaio del proprio club, in qualche modo può aiutare, no? Può lubrificare quella che è la partecipazione alla Champions del prossimo anno per quanto riguarda il Como. Per il Napoli è incedibile. Allora, ci andiamo a vedere la grafica realizzata sempre dal nostro Vittorio per quanto riguarda gli intoccabili, che in linea teorica sono stati tracciati da Massimiliano Allegri. Prendete con le pinze, ma non che non siano valide, attenzione, sono quelle che ci hanno raccontato un po' le fonti, abbiamo raccolto anche con il nostro Cino Novellino, con tutta la redazione Calcio Napoli 24, il nostro uomo mercato Bruno Galvan, che poi insomma lo vedrete nel corso delle prossime settimane, sarà anche lui grande protagonista del nostro speciale calciomercato. Però questi sono i calciatori che ci arrivano, maggiori conferme, che Allegri li ritenga incedibili. Poi ci sono calciatori, come detti, in bilico, questi sono i confermati, no? Utilizziamo questa espressione, parliamo chiaramente di Meret, Contini e Ferrante. Meret che però è da confermare solo per un aspetto, cioè però se il calciatore vuole continuare a restare al Napoli, lui che è arrivato nell'estate del 2018, che è stato messo costantemente in dualismo anche dopo gli anni più rosei, insomma fa una grande stagione con Conte e poi l'anno dopo si trova Milinkovic-Savic in casa di Lorenzo, Rachmani, Beuchemà, Buongiorno, Gutierrez, Spinazzola e Oliveira sono gli intoccabili. Come potete vedere mancano Rafa Marin e Marianucci in questa lista per la difesa. A centrocampo De Bruyne, e questa è una notizia che va in coppia anche con quella che abbiamo visto nella giornata di oggi, la presentazione della maglia, c'era De Bruyne come modello, e questo ce la può dire stralunga, veramente stralunga, su quella che è l'intenzione del Napoli. Poi lo stesso De Bruyne, che ricordiamo giocherà questa notte il mondiale, gli ottavi di finale con il suo Belgio contro i padroni di casa degli Stati Uniti, che avranno a disposizione Balogun con un casotto successo in seno tra FIFA, Stati Uniti, eccetera, eccetera. Alle 21 invece ci sarà bellissimo Portogallo-Spagna. Chissà che non possa essere l'ultima gara
di Cristiano Ronaldo ci chiedevamo prima nel periodo non collegato anche con Vittorio Bernardo in cabina di regia, ma detto questo, questi sono i confermati, c'è De Bruyne che dopo il mondiale si confronterà chiaramente con Allegri, non ci arrivano notizie dal suo entourage di un confronto già avvenuto, perché tanto per lui e tanto per Lukaku c'è l'assoluta concentrazione a questo loro ultimo mondiale col Belgio, quindi non c'è minimamente stato contatto, influenza dall'esterno, tutt'altro. Il ragazzo è concentrato sul giocare il mondiale e pensare solo a quello, come detto per gara. Come detto Lobotka, sebbene una situazione contrattuale un po' da chiarire, perché questa sarebbe una delle ultime estati, se non l'ultima estate, punto e basta, per monetizzare un eventuale addio Lobotka, Gilmour che rientrerà all'infortunio però soltanto nella seconda parte del ritiro, lui che si è fatto male poco prima della spedizione mondiale con la sua Scozia, ora è in vacanza, sta cercando di recuperare il prima possibile e dalle prime previsioni, insomma, dovrebbe essere poi pronto a tornare ad allenarsi soltanto a Castel di Sangro, quindi parliamo di fine luglio, inizio agosto, avrà sicuramente una partenza in sordina rispetto ai compagni, McTominay, insomma, non c'è neanche bisogno di dirlo. In attacco il nome di Neres un po' ci sorprende perché ha giocato il 50% delle partite disponibili da quando è a Napoli, l'altro 50% l'ha mancato per due grossi infortuni, mostrando in qualche modo una complicata tenuta fisica che probabilmente lo stesso Napoli non si aspettava. C'è Politano tra gli attaccanti, ma ormai Politano è attaccante, credo soltanto alla PlayStation e neanche più, insomma ormai è da considerare un centrocampista, se no addirittura un tornante difensivo. Højlund giovane, che insomma è un investimento importante, il Napoli ha investito più di 20 milioni su questo ragazzo nel momento in cui aveva il mercato ingolfato. Alisson Santos, che chiaramente è stata una delle note più positive di questo 2026, una gemma nascosta del mercato. Ci andiamo a vedere ora invece quelli in bilico, cioè ovvero i calciatori che dovranno essere rivalutati e rimandati alla seconda parte del ritiro estivo del Napoli. Quindi avranno Di Maro a disposizione e per tutta una serie di motivi che possono essere contrattuali o non, oppure semplicemente tecnici, saranno valutati. In bilico, chiaramente Marianucci e Rafa Marin, entrambi rappresentano il primo investimento di una stagione. Rafa Marin è stato il primo acquisto dell'epoca Conte, punto. Marianucci invece è stato il primo acquisto del Napoli scudettato di Conte. Entrambi però sono stati bocciati senza troppe grosse seconde occasioni, soprattutto Marianucci che poverino insomma non è che ha avuto chissà quanto spazio per rifarsi da quella partita dove fu gettato un po' alla berlina contro il Milan in una situazione molto complicata. A centrocampo, Anghissà, per una questione chiaramente legata al suo contratto, legata alla sua volontà, il Napoli vorrebbe tenerlo, ma il calciatore potrebbe essere arrivato alla fine della propria esperienza al Napoli. Rao, che rientrerà dal Bari, è stato, penso, forse l'unica nota positiva del Bari in una stagione così derelitta, e poi Asa, che chiaramente ha fatto bene anche lui in Serie B, per quanto su Asa ci sia l'Avellino, l'abbiamo detto tante volte. In attacco, chiaramente Lucca, che sarà uno dei grandi acquisti della scorsa estate insieme a Lang, da dover rivalutare, da dover capire se in qualche modo avranno o meno una seconda chance, l'abbiamo detto tante volte, oggi costa meno rivalutarli che svenderli questi ragazzi. Chiaramente Lukaku, in base un po' a quello che sarà il futuro di Luca, in base anche un po' a quella che sarà la tenuta fisica di questo ragazzo, che comunque al mondiale ha mostrato qualche segnale positivo. Ci andiamo a vedere invece la grafica relativa a chi oggi rischia di non avere proprio un'occasione di restare al Napoli, ovvero i calciatori che in teoria sono in lista di sbarco e quindi sono considerati cedibili da Massimiliano Allegri. Questi erano calciatori in bilico. Questa è la lista dei cedibili e occhio a Milinkovic-Savic oltre a Turi tra i portieri. Milinkovic-Savic non sembra piacere molto per stile di gioco a Massimiliano Allegri, che cerca un portiere con delle caratteristiche più canoniche, più tradizionali. In questo Meret dovesse confermare la sua presenza, la sua voglia di restare al Napoli ed essere ancora protagonista, insomma è una certezza sotto questo punto di vista.
C'è Mazzocchi che è il terzo anno di fila che viene considerato tra i cedibili, poi bisogna sempre vedere un po' come evolve il mercato, se il Napoli riesce a prendere numericamente un vice di Lorenzo. Ci sono i giovani Obaretin, Davino e Russo, oltre che Colisacco e Iaccarino, che chiaramente rientreranno in attesa di una seconda destinazione. C'è Caiuste che chiaramente non rientra, così come Voloruscio non rientrano nei piani di Massimiliano Allegri. Non dovrebbe rientrare anche Zerbini, che in chiusura però vi portiamo a risentire le parole del suo agente, quindi un piccolo spoiler ve lo do. In attacco ci sono tanti calciatori che davvero poco ormai hanno a che fare con il livello tecnico raggiunto dal Napoli negli ultimi anni: Gonge, Lindstrom, Cioffi, c'è Chedira, Vigliotti, Ambrosino che però ha mercato in Serie B, c'è Sgarbi, c'è Baridò, insomma un po' di calciatori che chiaramente dovranno essere sgrassati da questa rosa. Ha parlato del mercato del Napoli, ha parlato delle strategie che il Napoli andrà ad adottare in queste prime settimane di mercato estivo. Chi? Il presidente Aurelio De Laurentiis, che ha parlato così durante la conferenza stampa di presentazione della nuova maglia del Calcio Napoli. Conferenza stampa, abbiamo Guido Baldari già in grande opera, lo vedo, e quindi prego Guido. Sì, allora possiamo cominciare, abbiamo delle curiosità, comincia Sky a seguire Repubblica. Francesco, se ti alzi in piedi perché altrimenti non ti vedo. Buon pomeriggio, buon pomeriggio, ben trovati. È evidentemente una giornata, un momento e sarà una stagione speciale soprattutto per la famiglia De Laurentiis. Presidente, 100 anni è un'espressione piena di belle cose accadute e che devono accadere. Le chiedo intimamente cosa spera, cosa immagina, cosa chiedere, come vivere per il suo Napoli e per i napoletani questo anno, che cosa si aspetta. Grazie. Ma sai, innanzitutto io sono contento e fiero di aver dato una continuità scegliendo un allenatore che ha vinto moltissimo in Italia e che è arrivato 2 volte in finale di Champions. Quindi noi lo presenteremo, come tutti ormai sapete, il 14 alle 11:15 al Teatro San Carlo, e quindi lì poi ci sarà un dibattito con tutte le vostre domande, che sono delle domande che noi capiamo si debbano fare, perché la curiosità, soprattutto nel calcio e tra i tifosi, è gigantesca. Io avrò ricevuto in quest'ultimo mese, come spesso accade anche negli anni precedenti, almeno 200 proposte di calciatori da ingaggiare. E io ho detto: ragazzi, state calmi, perché il Napoli ha ben 47 calciatori e ne deve piazzare almeno 25 prima di cominciare a parlare. Ma poi ho anche specificato che poiché una squadra di calcio ha dei ruoli, se i ruoli presentano dei buchi, e allora uno si deve rivolgere al mercato. Ma se per ogni ruolo ci sono addirittura 2 sostituzioni, è chiaro, qualche volta anche 3, è chiaro che uno deve prima ragionare con chi li deve allenare e dire: ma tu sei proprio sicuro che vuoi cambiare qualcuno? Perché secondo me con questi qua tu puoi ambire a fare grandi cose. Perché poi ogni allenatore usa una metodologia diversa per allenare. Poi il signor Allegri è anche un aziendalista e quindi in questo sicuramente andremo molto d'accordo. Sono stato esaustivo? Assolutamente, Presidente, grazie. Repubblica. Sì, eccomi. Salve Presidente, buon pomeriggio.
e complimenti per la maglia. In parte mi ha già risposto, però continuo. Quando lei prima ha parlato di sostenibilità, ovviamente una parte fondamentale è proprio ridurlo questo organico di 47 giocatori che avete. Credo che sia la prima missione, no, della stagione che comincerà poi la settimana prossima con il ritiro a Di Maro. Grazie. Però lei si è dato la risposta da solo, quindi la domanda mi sembra pleonastica, cioè non l'ho capita, mi scusi. La ripeto allora, sono un po' più diretto. Quanti giocatori crede che dovrete tagliare in vista della prossima stagione? Secondo me non ne dovremmo comprare nessuno e secondo me ne dovremmo... Insomma, Napoli che non dovrà comprare nessuno e chiaramente dovrà invece cedere un po' di più. Era questa chiaramente la provocazione o l'annuncio. Poi bisogna leggerlo e interpretarlo, perché l'abbiamo detto tante volte che il calcio è bugia, perché poi arriva invece nel dietro le quinte di un Napoli sempre comunque attento a quello che succede sul mercato. Poi anche i primi giorni di tiro serviranno a capire esattamente cosa bolle in pentola per quanto riguarda il Napoli. Saluto Andy Tedesco dalla chat, come sempre. Ci andiamo a risentire anche le parole di Furio Valcareggi, che un paio di settimane fa parlava così ai nostri microfoni e fa il filo perfettamente alle parole di Aurelio De Laurentiis, perché sono parole ancora tremendamente attuali sul futuro di Alessio Zerbini, che come detto, insomma, non è previsto, non dovrà rientrare nei progetti di Massimiliano Allegri, ma appartiene a quella schiera di calciatori che da contratto dovranno essere convocati per il ritiro e far parte alla spedizione, almeno in quel di Di Maro. Ci andiamo a sentire le parole di Furio Valcareggi. Valcareggi, ciao Furio. Ciao, buongiorno. Ciao, Buongiorno. Come Furio, va? tutto bene, tu? Bene, dai, bene. Non sono molto informato, Io ho 80 anni, non è che sono Furio, un pischello che tu sta sei sulle notizie. uomo di calcio e uomo di mondo, e proprio a proposito di mondo ti chiedo, ma questa Coppa del Mondo ti sta Non mi piacendo? Non mi piace, ragazzi. Non mi piace proprio. Poi non c'è l'Italia, non la guardo proprio, non mi piace. Partite brutte, tutta sta spettacolarità. Io adesso al circo. Sembra di essere al circo. Ho rivisto lo stadio mio, l'Azteca. Ero là 50 anni fa, quando fu. Ma è un altro calcio ora, dai. C'è dei solisti stupendi. Però troppe squadre. Poi non essendoci l'Italia perde tutta il mio entusiasmo perde. Questo è il mio pensiero sulla Coppa del Mondo. Anche perché poi Furio col tuo cognome è impossibile non chiederti la tua sul momento del calcio italiano, perché vediamo nazionali con ragazzi giovanissimi. Prima facciamo il nome di Boadi del Marocco 2007 che gioca in Francia, davvero ha fatto un esordio da fenomeno contro il Brasile, e poi in Serie A ci facciamo ancora i problemi, definiamo ancora i 2003, i 2002, i 2000, i 99, li definiamo giovani. No, i 99 no, ora i giovani sono altri. Esatto. No, non è che in Italia c'è l'abbondanza, perché se ci avessimo un fuoriclasse giocherebbe. Il problema è che non ci sono. Perché la formazione che faceva Gattuso in nazionale, credo ci sia una formazione italiana più forte di quella, con i convocabili che ha lui. E lui c'ha 45 italiani in Italia. La formazione più forte di quella di Gattuso non mi sembra si possa fare. Già Bernardeschi, ma niente di più. Quindi è un momentaccio per l'Italia. Ora siamo messi male, non so chi sarà il nuovo allenatore, che poi non deve essere un allenatore ma un selezionatore. A mio avviso Andrea Ranieri, però, che è perfetto per quel ruolo lì, e quindi vediamo una rinascita, ma la strada è lunga, lenta e polverosa, capito? Certo. E invece Furio, Alessio Zerbin riuscirà a convincere Allegri? Alessio
ha fatto non benissimo quest'anno, non benissimo, c'è una sola attenuanza, che lui è un giocatore tipo Zambrotta, tipo giocatori offensivi e quindi ha sempre fatto il centro, ma io non trovo scusa di te, se no andrei nella banalità che non mi appartiene. Però quest'anno non ha fatto bene, vediamo. No, il Napoli, vedi, Napoli è una storia lunga, bella, meravigliosa. Lui è arrivato a Napoli che era un ragazzino per la primavera, ha fatto 2 anni di primavera, poi è andato 3 anni in giro per il mondo, poi è tornato, ha fatto un grandissimo campionato con Spalletti, perché quell'anno lì Alessio fece 15 presenze in quella squadra lì, quella squadra dei miracoli, più giocò 1 ora e mezzo in Champions, quindi fu un trionfo per noi. L'anno dopo andò a giro e tanto il Napoli e niente, ora non è finito il contratto perché c'è ancora 2 anni, però con la retrocessione della Cremonese il fatto era che se la Cremonese si salvava rimaneva a Cremona, se retrocedeva tornava a Napoli, quindi lui torna a Napoli, ma non c'è a Napoli bisognerà trovare una soluzione prima, ma sai, Napoli, Zerbin per il Napoli è il 40° problema della giornata, per me è il primo, è difficile trovare un accordo, capito? Sì. Quindi io sto con Giovanni, ci sto parlando, ma non è proprio una cosa di alto interesse per il Napoli. E diremo, devo portare io soluzioni, loro vogliono tutte le cose noiose che ci sono a questo punto dell'anno. Io sono un po' preoccupato perché poi sarà il Napoli a decidere cosa e quando e come fare. Non è polemica la mia. No, assolutamente, anche perché la mia realtà, cioè il Napoli ha tanti problemi, Zerbini è uno di quelli, ma non è certo in prima fila come come è giusto che sia, tutti hanno le stesse gerarchie, ma il calcio non è tanto giusto, però è un loro capitale, loro non lo vogliono ovviamente e quindi bisogna che il Napoli gli dia una mano al giocatore, se non lo vuole tenere aiutarli a collocarlo con pretese da vedere. Ecco, Ho detto anche troppo, guarda, sì. Magari ora Giovanni Manna si arrabbia con me. No, ma allora ti chiedo, provo a fare giusto il giornalista rompiscatole, poi sta a te dribblarmi o meno, ma da come parli, insomma, immaginiamo che non sarà presente neanche al ritiro oppure farà parte del ritiro è obbligo, sì, che lo chiamano, il ritiro è obbligatorio, quindi deve andare. È obbligatorio, c'è contratto, certo. Va. Quindi sarà comunque indirettamente o direttamente valutato. Lui c'ha il contratto, quindi lui deve essere convocato anche se il Napoli magari sono delle regole, ragazzi. Certo. Che sai, i giocatori a volte quando la società non li vuole li manda via. Quando il calciatore vuole andare via la società fa resistenza, allora non c'è serietà, c'ha contratto e vuole andare via. Poi fa sempre X il calcio, no? Con quello che subisce e con quello che fai subire. Quindi il ritiro è una cosa della quale lui ha diritto, che c'è ancora 2 anni di contratto con il Napoli. Certo. Grazie Furio. Ok, se mi chiama Manna e mi offende ve lo dico. Va bene. Aspettiamo. Ciao. Queste le parole di Furio Valcareggi, agente di Alessio Zerbini, che chiaramente è uno dei tanti nomi che dovrà essere nuovamente rivalutato, ripeto, indirettamente o direttamente da Massimiliano Allegri, perché rientra nelle condizioni del Napoli, rientra nelle facoltà del Napoli e da contratto farà parte al ritiro degli azzurri. Vi porto al touch perché attenzione a quello che sta succedendo sull'asse Milano-Roma per quanto riguarda Mario Chila,
perché la Lazio fa muro, nonostante la prima offerta dei rossoneri molto vicina a quelle che potevano essere le pretese della Lazio. Lotito continua a dire no per la cessione di Mario Chila. Andiamoci a leggere l'approfondimento e le notizie riportate dall'esperto di Sky Sport Gianluca Di Marzio, che spiega come la Lazio abbia giudicato la prima offerta del Milan per Mario Chila non congrua. I rossoneri hanno presentato l'offerta tramite Alejandro Camagno, che è stato il nostro ospite qualche mese fa durante CN24 Live. L'agente dello spagnolo era oggi a Roma per dialogare con i biancocelesti. Le parti si riaggiorneranno quanto prima possibile. Il club rossonero dovrà rilanciare per avvicinarsi ulteriormente ai 30 milioni richiesti dallo Tito e avere così l'ok definitivo da parte dei biancocelesti. Quindi, come detto, c'è una frenata sull'asse Milano-Roma per Mario Chila, ma chiaramente il calciatore oggi viaggia in direzione rossonera. Anche dal Napoli ci arriva di una frenata totale per quanto riguarda gli azzurri, che lo hanno ribadito dal primo giorno di trattative, tanto con la Lazio e tanto con l'Union Saint-Gilloise per Calaili. Il Napoli non partecipa ad aste, Napoli va dritto su un calciatore, va con quelle pretese se riesce bene, altrimenti chi si è visto si è visto. Così come noi che ci salutiamo, arriviamo di fatti alla chiusura di questo primo appuntamento con lo speciale calciomercato. Domani alle 20 e alle 21 troverete il nostro Ciro Novellino in conduzione, il sottoscritto per CN24 Live, è sempre con Ciro, e per il filo diretto a partire dalle ore 15, in attesa anche che parta il ritiro di Di Maro. Vi aspettiamo chiaramente in quella che sarà una settimana assolutamente campale. Detto questo, ancora grazie mille da Alessandro Montano. Noi ci risentiamo e ci riaggiorniamo nella giornata di domani. Poi chiaramente vi lascio a calcionapoli24.it per tutte le ultime notizie per quanto riguarda il mercato del Napoli e non solo. Ringraziamento anche a Vittorio Bernardo in cabina di regia. Ci vediamo domani. Ciao!